2, 1, andiamo, destra 2 e più, in sinistra 4, corta, diventa 5, lunga lunga vai, attenzione in fondo, al palo, diventa 4, diventa 4, e subito destra 2 meno taglia, 2 tempi, secondo taglia, 2 meno 2 tempi, secondo taglia, per sinistra 4, lunga tieni, 4 lunga tieni, 150, in fondo alle piazze, sinistra 5, attenzione, subito al rail, destra 4, corta, 4 corta, e subito sinistra 4 meno sotto, lunga vai, 100, sinistra piena, 80, destra 5, diventa 4 meno al palo, 5, diventa 4 meno al palo, e subito occhio sinistra 2, apre 3, occhio 2, apre 3, 30, ritarda lo spigolo, destra 2, stretto, 20, e destra 2, no, 2 stretto, e destra 2, no, e subito rosso, e destra vai, e lo spigolo, sinistra sfiora, 50, destra 3 meno taglia, occhio 3 meno taglia, per sinistra 4, lunga lunga, 2 tempi, in destra 4 più taglia vai, 4 più taglia vai, 20, 20, attenzione, ritarda, video, sinistra 1, sinistra 1, 100, destra 5, 50, al palo destra 5 vai, e subito sinistra 1 largo, occhio 1 largo, in destra 4 più, che chiude 3 meno meno la pianta, subito sinistra 3 più, in destra 4 meno taglia, 4 meno taglia, 30, sinistra 2 più sporca taglia, occhio 2 più sporca taglia, eccola lì, per destra 4 più di 2 più, bravo, 4 più di 2 più, 50, 50 sinistra, sinistra 5 meno, per destra corta taglia, per sinistra sporca taglia, diventa 4 sporca taglia, per destra 4 sporca taglia sotto, 4 sporca taglia sotto, 50, al palo destra 5, in sinistra 5 più di 3 più, più al palo, taglia dentro, bocca, occhio, taglia dentro, in al palo, destra 4 più taglia vai, 80, e alle colonne destra 4, 50, destra 1 sale stretto, 1 sale stretto, per destra 5 corta, per sinistra 5 lunga lunga, subito alle siemi, a sinistra, sinistra 1, eccole lì, sinistra 1, in destra vai, 50, a sinistra viene, 50, ed osso, 100, in fondo destra 5, lunga lunga, chiude 4 meno, dopo la pianta, taglia, forse sporca, taglia, e 20, sinistra 3, apre 4 vai, 3, apre 4 vai, 50, destra 3 più taglia, 3 più taglia, per sinistra 3 più taglia, e subito medio, via buona lì, via buona, destra 1, destra 4 più in sinistra 5 vai, 150, siamo sotto di 5, allo steccato, sinistra 4 taglia corta, 50, e allo steccato, sinistra 4 meno sconnessa, 50, e attenzione sinistra 5 in fondo, e subito, destra 2 torna, su ponte stretto, inizia asfalto, ponte stretto, inizia asfalto, 50, occhio da qua in poi, e attenzione alla stazione alta, sinistra 5 è corta, per destra 4 sporca, taglia vai, 50, sinistra 4 più dietro, è rosso, molto rotta spiora, e subito destra, e subito sinistra 5 corta vai, 50, destra 2 più sul ponte, taglia sporca torna, 2 più sul ponte, taglia sporca torna, 80, sinistra 4 su dosso sporca, in, sinistra 4 meno corta vai sotto sporca, 50, destra 5 taglia, 50, è la stazione alta, sinistra 5 lunga tieni, 80, e attenzione in fondo, 20, subito sinistra 3 chiude 2 più, dai sotto, 50, e destra 3, diventa 2 meno, 3 diventa 2 meno, per sinistra 3 più, lunga lunga tieni, occhio qua, bravo, sinistra 3 più, lunga lunga tieni, subito destra 2 più sporca taglia, 2 più sporca taglia, in sinistra 4 meno sotto, 4 meno sotto, per destra 3 più sporca taglia, per sinistra 3 più sporca, occhio 3 più sporca, in destra 4 stai a 100, buona, adesso 50, altra staccata sporca, e occhio alla baracca, sinistra 2 stretto, in sinistra lunga, dentro 5 lunga diventa 3 più su dosso taglia, 3 più su dosso taglia, dentro e via, sinistra 3 lunga lunga sotto, sacrifica, 200, in fondo è cartello, destra 2 torna taglia, sacrifica, 2 torna taglia, sacrifica, 50, occhio sporca, sporca, dentro, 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 al palo destra 5, ruota sporca, sinistra 5 corta vai, 150, e cancello, destra su dosso, e in fondo, destra su dosso, 100, e in fondo, sinistra 3 meno chiude taglia, 3 meno chiude taglia, occhio, in destra 3, sporca stai sotto, per sinistra 4 diventa 5 tieni, 4 diventa 5 tieni, 50, dosso, sinistra 5, per destra 5 vai, 50 alla pianta, destra 2 apre vai, occhio 2 apre vai, 80, via che buona, in fondo alla pianta grossa, sinistra 1 largo, occhio 1 largo, 50, e destra 4 buona qua adesso, destra 4 più su dosso tieni, 80, sinistra 5 lunga tieni, 5 lunga tieni, per al palo destra 5 taglia, occhio 5 taglia, 80, sinistra 5, destra 4 più, 20, occhio destra 2 più taglia, occhio 2 più taglia, buono!